Che cosa c'è qua? Vediamo! Le ribalta tutte qua! Vediamo! Quaaa! No! Sì! Tutte giù! No! Fermo! Aspetta! Allora, aspetta! Guarda quante! Che colori sono? Vediamo, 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 vediamo! Questa cos'è? Gialla! Questa? Grigia! Arancio! Bravo! Mettila dentro, mettila dentro! Questa? Verde! Arancio! Bianca! Questa, questa, questa! Rosa! Poi, poi, poi? Verde! Verde! Falla vedere, falla vedere! Verde! Un'altra verde! Un'altra verde! Non mangi! Non mangi, no, infatti! Gialle! Queste sono due! Una e due! Gialle! Le prendiamo tre stavolta! Uno! Due! Tre! Che colori abbiamo? Giallo! Giallo! Arancione! E verde! Perdiamo le quattro! Quattro! Perdiamo le quattro! Uno! Due! Tre! Arancione! Quattro! Mettiamole dentro! È una verde! Gialla! Arancione! Arancione! Rosa! Ma saranno anche buone tutte queste succe! Guarda quante! Guarda quante! No, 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 che cadono tutte! Vediamo, vediamo! Quante ne prendiamo stavolta, Dominic? Tante! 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 Fare sentire, fare sentire! Che rumore bel! Gialla! Arancione! Forse, sì! Arancione! Rosa! Rosa! Tante! Arancione! Quella è arancione, sì! Qui c'è verde! Qui c'è verde! Uh, quante! Guarda, guarda! Che cos'è questa? Una palla! Che dice rotola! Palla! Arancione! Buone! Bum! Bianca! Verde! Mmm, che buone! Wow! Guarda quante! Belle! Guarda quante! Tutte che cadono qua dentro! Guarda quante! Guarda quante! Guarda! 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 Vediamo i colori, i colori! Questa è? Gialla! Rosa! Arancione! Arancione! Rosa! Arancione! Dopo! Arancione! Bianca! Eh, queste cosa sono? Le gelacchine biologiche alla propoli! Mmm, tutte colorate di arancione! Milano! Ah, il visate di assaggiare! Com'è? Com'è? Compostituire! Buone! No? Non ti piace io lo sapevo! Buone!!! Ciao! E ciao! E ciao! Ciao! Poi ciao! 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 Re ciao! Allora solo passiamole dal pichyre ad un bicchiere all'altro bicchiere... Wow! Falu ancora! Ros Bang! готовa un buone! Olè! Che, you see! Gos, mettili dentro! vai passare tutte da un bicchiere con le rose dal bicchiere con le rose albiccene arancione bello fa rumore fa rumore che li faccio così fa rumore ancora dai fai tra lato facciamo un altro dai un altro bravo adesso facciamo una letterina guarda vieni qua facciamo la lettera il cerchio dai facciamo il cerchio ma va che scivolo non si riesce vanno giù proviamo andiamo proviamo facciamo i colori è il campione avvicinati che possiamo vedere i colori dai